Benvenuti alla prima lezione della sezione Ruoli e competenze. Bene, allora apriamo il nostro libro alla quinta sezione e abbiamo di fronte il primo argomento, il primo paragrafo, pianista accompagnatore. Bene, già dalla parola si intende qual è l'obiettivo di questa sezione, un po' nuova diciamo nel panorama didattico, almeno dei manuali rivolti allo studio della musica e quindi anche dello strumento. Cerco di spiegare, avendo visto che spesso alcuni pianisti suonano in maniera non proprio corretta, cerco di spiegare qual è il ruolo di un pianista e quali sono le sue competenze a seconda delle situazioni musicali in cui si può trovare. Ecco, allora analizziamo la prima, il ruolo appunto di un pianista accompagnatore, magari un accompagnatore di un cantante, quindi pianoforte e voce, oppure anche di un solista, pianoforte sax, pianoforte violino e così via. Allora, vediamo adesso di riassumere quello che abbiamo già scritto, trovate scritto nella pagina del paragrafo. Allora, in realtà il pianista quando accompagna deve un po' sintetizzare una piccola band. Ci riferiamo quindi a un esecutore che debba comunque mettere sui tasti la propria conoscenza, cioè ha il rigo della melodia e gli accordi scritti, quindi non ha una cosa da suonare scritta sul pentagramma, come può essere per esempio un'aria per soprano e quindi c'è una parte di pianoforte scritta e quindi si accompagna così come indica il pentagramma. Il riferimento invece è a un'esecuzione di tipo più moderno, quindi c'è una canzone ad esempio e quindi bisogna accompagnare il cantante o il solista che sta eseguendo il tema. Allora, dicevo, il pianista in questo caso, perciò facciamo riferimento a una piccola band, deve riassumere quelli che sono gli strumenti fondamentali di una esecuzione strumentale, quindi di una band. Una band è formata solitamente da una batteria, un basso, una chitarra e una tastiera o una chitarra o una tastiera, cioè possono essere anche tre elementi, basso, batteria, immancabili, poi o solo chitarra o solo pianoforte oppure pianoforte e chitarrista, pianista e chitarrista insieme e poi c'è magari anche il cantante. Allora, diciamo che in questo caso il pianista deve quindi riassumere questi ruoli insieme e quindi il batterista perché? Perché porta il ritmo, quindi con le due mani dà la possibilità al solista di ascoltare il ritmo e quindi di suonare sul tempo dato e quindi sulla scansione ritmica che possa poi accompagnare il cantante. Poi abbiamo il basso è uno strumento che suona quasi sempre, il 90% delle volte, la nota molto grave, fondamentale dell'accordo. Quindi abbiamo studiato le triadi nella lezione di armonia, quindi l'accordo a tre note, ad esempio Do maggiore, il bassista suona la nota Do molto grave. Ecco. In questo caso il pianista deve suonare al posto del bassista, quindi sostituendo il bassista, una nota grave fondamentale dell'accordo, cioè la nota che dà il nome all'accordo. Mentre quindi ruolo del bassista, ruolo del batterista e insieme mano destra e mano sinistra devono scandire dei ritmi. Quindi la mano destra quindi suonerà l'accordo con una cadenza ritmica che mista alla mano sinistra, combinata con quella della mano sinistra, dia poi la scansione ritmica di quel dato accompagnamento. Facciamo degli esempi, quindi potremmo avere un rock, adesso Do maggiore, quindi triade di Do con la mano destra e nota fondamentale grave Do con la mano sinistra. Ecco, in questo caso quindi mano destra segnala una scansione abbastanza vivace e mano sinistra dà degli accenti che poi sono un po' tipici dei disegni ritmici dei bassisti. Oppure facciamo altri esempi, che so, uno dei più articolati possibili, la bossa nova.
Quindi, come vedete, la combinazione delle due mani è fondamentale. Quindi mano sinistra diventa il bassista di questa mini band, mano destra la struttura portante sia ritmica che armonica. Naturalmente ritmico, la parte ritmica è, ripeto, data dalla combinazione delle due mani. Allora, a questo punto iniziamo con dei piccoli moduli ritmici che potete vedere alla pagina successiva, c'è il numero 1. Vedete che anche in questo caso abbiamo mano destra scritte proprio le note dell'accordo, mano sinistra la nota grave in chiave di basso fondamentale, e poi abbiamo comunque le sigle con la nomenclatura internazionale, quindi le lettere al posto dei nomi Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Abbiamo quindi C, D, E, F, G, A e B, quindi si parte, vedete voi se volete considerare la nota di partenza il Do oppure la nota di partenza il La e cominciare con la A. Comunque il primo modulo vede 4 accordi, un accordo per battuta. Primo accordo Do maggiore, secondo accordo La minore, terzo accordo Re minore, quarto accordo Sol maggiore e si ripete, si torna da capo con i segni di ritornello. Ora osserviamo la mano destra. Abbiamo un tempo quindi di 4 quarti, 4 semiminime, quindi il tempo sarà proprio marcato sui movimenti fondamentali, quindi 1, 2, 3, 4 e poi si cambia accordo e quindi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 e di nuovo. Invece vediamo la mano sinistra, abbiamo sull'accordo Do maggiore la nota grave Do, quindi per una semibreve, con un valore quindi di una semibreve per 4 quarti e quindi che bisogna tenere premuta per tutta la battuta. Così sul La, quindi un Do che vale 4 sulla prima battuta, un La che vale 4 sulla seconda, un Re che vale 4 sulla terza e un Sol che vale 4 sulla quarta. Ora, l'altezza delle note è abbastanza soggettiva, cioè a discrezione dell'esecutore, però badate la mano sinistra di scegliere una estensione, una gamma di suoni piuttosto grave, che comunque suoni bene. Diciamo che l'ideale sarebbe suonare il basso dal Do sotto il Do centrale, a scendere. Quindi la nota Do potrebbe essere già suonata proprio come indicato sul pentagramma. Gli accordi invece possono suonare bene dallo stesso Do, quindi sotto al Do centrale, fino al, diciamo, Sol, il secondo Sol dopo il Do centrale a salire. Quindi Do centrale, poi abbiamo il primo Sol e poi il secondo Sol. Quindi diciamo nella parte centrale dove si trova il leggio, tenere la mano destra per gli accordi. Allora, vediamo adesso insieme l'esecuzione del numero 1. Tempo così ipotetico. 1, 2, 3, 4. Ecco, già questa è una piccola struttura ritmica che può essere usata per accompagnare delle canzoni di facile esecuzione. Tanto per fare un esempio, Il cielo di una stanza di Gino Paoli, quindi quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti, ma quindi il tutto funziona molto bene. Allora, bene, prendete l'esercizio numero 1, suonatelo a varia velocità, vedete prima la mano destra, scegliete la posizione che più vi suona meglio, diciamo che ho usato il Do sul Do centrale, il La minore giusto 2 note più giù, il Re minore una nota più su del Do centrale e il Sol sotto al Do centrale. Adesso vi mostro in sequenza dove ho suonato. E allora osserviamo le posizioni delle mani.
Qua vedete il Do centrale, quindi mano destra possiamo partire proprio da Do Mi Sol del Do centrale, dove si trova la serratura, quindi Do Mi Sol, diteggiatura pollice, medio, mignolo, oppure pollice, indice, anulare, quindi 1, 2, 4, oppure 1, 3, 5. Poi mi sposto pari pari con le dita nella stessa posizione, partendo con il pollice da La, quindi La minore, La, Do, Mi, poi risalgo sul Re, Re, Fa, La, per il Re minore, e riscendo sul Sol sotto il Do centrale per il Sol maggiore, Sol, Si, Re. La mano sinistra, per la mano sinistra si parte dal Do sotto il Do centrale, quindi questo qua, con l'indice, perché così poi vado con l'anulare sulla nota La, con il pollice sul Re e con il mignolo sul Sol. E procediamo. Bene, in questa maniera il solista, cantante o strumentista sente perfettamente l'andamento ritmico, l'accordo, quindi l'armonia, soprattutto aiutato dalla nota fondamentale che dà un appoggio alla struttura armonica che si costruisce su di essa. Quindi il ruolo del basso è molto molto importante e poi anche, ripeto, da un punto di vista ritmico, la combinazione poi quindi delle due mani è fondamentale per dare il senso del ritmo del pezzo. Ricordiamo che la mano sinistra in questo caso sta suonando proprio come farebbe un bassista, naturalmente abbiamo studiato il numero 1, quindi proprio la base, una nota a sinistra che vale 4 quarti e la scansione ritmica della mano destra che si ripete. Questa sarà una caratteristica della mano destra, quindi cambieranno gli accordi, ma in questa serie di esercizi per questo primo volume di livello base avremo sempre la mano destra che suona le scansioni dei movimenti dei quarti, quindi delle semiminime. Cambierà invece il ruolo della mano sinistra che di volta in volta farà delle figurazioni un pochino più articolate, come potete vedere anche dal numero 2, in cui cambiano gli accordi, abbiamo Do maggiore, La minore, Fa maggiore e Sol maggiore, e cambia poi il disegno ritmico della mano sinistra, quindi abbiamo due minime, quindi note che valgono due movimenti, quindi è 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, eccetera, eccetera. Quindi proviamo pure a fare il numero 2 in modo che iniziamo a studiare l'indipendenza ritmica delle due mani. Allora osserviamo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ecco, quindi il ruolo della mano sinistra è fondamentale, ma chiaramente è proprio la combinazione delle due che serve a portare a far sentire i ritmi, quindi è uno studio sull'indipendenza delle due mani. Allora, non mi resta che augurarvi un buono studio su questi due esercizi, state calmi, non correte, studiate bene le posizioni, anche perché è importante ascoltare proprio l'estensione, quindi la gamma di suoni da suonare, quindi ascoltate la reale efficacia, provate a cambiare ottava, cambiare registro, quindi, e cercate quello che vi sembra che suoni al meglio, insomma. Io quindi per questa lezione concludo, vi ricordo sempre che mi potete contattare all'indirizzo mail per dei dubbi delle cose e anche per richiedere il manuale. Buono studio e buona musica. Ciao, alla prossima.